sono contento perché è arrivata questa opportunità grande, insomma, di poter andare in missione. A mandarlo in Brasile era stato proprio il Papa nel 2018 con il Sinodo per l'Amazzonia. Spero di rendere onore a queste comunità che mi inviano, aveva detto il 23 ottobre dello scorso anno ai microfoni di Nicola Marcato, parlando di Olmi e Cavrie, che Don Edi, già vicario della parrocchia della Cattedrale a Treviso, aveva guidato per anni. Dicevo anche ai ragazzi stamattina che non partirò sicuramente da solo, ma con ognuno di loro segnato nel mio cuore, nella mia carne, insomma, quindi partiamo insieme. La notizia della sua morte è giunta improvvisa e inattesa dal Brasile. Edi aveva solo 51 anni. Ad ucciderlo un infarto fulminante mentre si trovava nella sua parrocchia a Paracaima, al confine con il Venezuela. A comunicarla il vicario per il clero, Monsignor Donato Pavone. Nel pomeriggio invece il vescovo di Treviso, Monsignor Michele Tommasi, ha fatto visita alla famiglia. Eccolo mentre sale in bicicletta da Quarto d'Altino per un pellegrinaggio di pace. In quell'occasione i fondi raccolti furono donati alle famiglie alle prese con il caro bolletta. Entusiasta, poliedrico, sempre capace di mettersi in ascolto, inserito nella comunità a tutti i livelli. Qui stava benedicendo il carico di aiuti partito da un'azienda di San Biagio di Callalta verso l'Ucraina. 2 anni fa, insieme a Don Cuncarollo, aveva sfidato ogni avversità per portare aiuti ai migranti che bivaccavano nelle foreste Bijak in Bosnia-Erzegovina. La notizia della sua morte improvvisa è stato uno shock per le comunità di San Biagio che tanto lo hanno amato e sostenuto. Qui le immagini della festa organizzata a Cavrie per salutarlo prima della partenza. I bambini avevano fatto disegni per lui, di loro diceva: Sono tanto anche triste, insomma, per dover partire, perché qui sono stati 9 anni a Olmi e domani che saluto Cavrie 6 anni, meravigliosi, quindi esperienze incredibili, insomma. Un grande saluto da Pacaraima e che sempre Dio vi benedica.